Voi italiani mi avete stufata! Non basta più tollerare il vostro atteggiamento! Ma Angela, va bene, ora comunque vado a parlare con... Nein, nein, nein! Economia di Europa dipende da vostre riforme! Io stufa! Ho capito, ma ora devo andare a parlare con Sir Stunek, Telefunke, da là come si chiama... Steinbrooke! Lui dice a voi italiani siete immaturi, che Grillo e Berlusconi sono due clown, e che tutti italiani, buffoni! Ah sì? E visto che noi ci abbiamo due clown, vieni pure tu nel nostro circo! A che fare? La donna culona! E mo so rutto, cazzo mo! Vas? E vas, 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 e vas ma assorto! E di accoso, loco, come si chiama, che colpifero che lo incontro! Ma tu a casa nostra devi andare! E voi dalle mie palle vi dovete levare! È una vita che voi tedeschi ci ha buffata a Waller! E mo basta! Presidente! E le macchine vostre sono meglio delle nostre! E la democrazia vostra è meglio della nostra! E ci avete tutta meglio di noi! Noi lavorate di più! E lavorate di più perché ci avete uno clima e merda! E vi piace il mare italiano, eh? Ci venite in vacanza, no? Noi mangiamo e beviamo meglio di voi! Il vino vostro fa schifo pure un alcolizzato all'ultimo stadio! I film nostri sono più belli! Le canzoni vostre con quella lingua non si possono sentire! Ma con ma cazza parlata! Ah ah! E a pallone siamo più forti di voi! Italia-Germania 4 a 3! E a Berlino 2006! E da stasera ci leviamo dai piedi anche quell'altro tedesco che comandava a casa nostra! Ah ah! Ma io sullo spread avere carta bianca! E ci si pulisca il culo!